Caro Nanni, quando ho avuto la notizia che te ne sei andato, ho avuto la sensazione netta che una parte della mia gioventù che ancora tengo stretta mi abbia salutato e sia salita su un treno per chissà dove, o su una mini minor come la tua, che oggi diremmo d'epoca. La tua amicizia era pacata come te, che non avevi le vampate ideologiche un po' sgangherate che attraversavano la nostra generazione e che ci coinvolgeva in quegli anni, ma era sempre un'amicizia presente, attenta, disponibile, quando qualcuno ne aveva bisogno. Ci siamo conosciuti nella stagione felice di Non è che l'inizio, poi ci siamo un poco persi di vista, o rivisti raramente, ma sempre con un piacere riservato, come eri tu. Voglio però ricordarti com'eri, con la tua casa sempre aperta alle interminabili veglie a base di un po' di vino, di André, discussioni e amori che si intrecciavano timidi e scomposti come le nostre aspirazioni che nuotavano verso la superficie. E soprattutto dentro alla tua seconda pelle, quella mini che conteneva di tutto, in un guazzabuglio felice e che era pronta a schizzare qui e là, Milano o Busto, alla bisogna. E che ci ha caricato più o meno tutti, impigiati e grati, perché fra di noi, in quell'inverno del 1968, era l'unica vettura disponibile. Nella Mini, una sera eravamo usciti tu ed io insieme a due sorelle, e avevamo parcheggiato fuori mano, difatti era dietro a un cimitero, e avevamo dato inizio a quelle manovre che per la ristrettezza dell'abitacolo non portavano molto lontano, nonostante l'esuberanza impacciata di ognuno. La colonna sonora veniva dal mangiadischi che avevi infilato nel portaoggetti davanti. Da qui l'Equipe 84 ci raccontava che cominciava così fino alla fine del brano. Poi, senza mollare la presa principale, allungavi un piede scalzo e rimandavi dentro il 45 giri che ricominciava così. Non so quante volte la riascoltammo quella sera. Non mi è mai venuta noia e mi ha sempre provocato una punta di nostalgia in seguito. Te la faccio riascoltare anche in questo saluto. Che ti sia lieve la terra. Presto contiamo che lo sia anche per noi. Ciao, Nanni. Quante cose ormai vivono nel ricordo.